Abbiamo un bel ritmo e allora vi voglio presentare questo trio, dicevamo uno viene dal nord... ...e siamo noi, e siamo noi, Ipparatiso siamo noi, e siamo noi, Ipparatiso siamo noi, e siamo noi, e siamo noi... Nooo, DJ Albertino! Grande fratello, ti stimo, sei il numero uno, grande. Non solo DJ Albertino. Ah bo, stai bene col casco, eh. Vittorio, ma che dischi hai messo l'altra sera all'Hollywood, fratello? Ha messo adesso un disco. Ha spaccato. Perché io vado sempre a ballare all'Hollywood. Una discoteca troppo bella. Ma sempre all'Hollywood? Io vado il biglietto per entrare costa 40 euro. Ah, per quello è bella. Ma io e il PR, Alba, siamo così, fratelli. Amici dei fratelli. Pago 39 euro. Chissà se eravate così. Perché per andare a ballare non basta avere figli, guarda. Ci vuole il cervello. Ecco questo, lo pensavo da solito. Oh, Alba, vedi a spettacolo. Metti quel pezzo che spacca. Ma quale? Dai, dai, quello che fa. Due ore così. Spacca veramente questo. Spacca. Alba, l'altra sera all'Hollywood. All'Hollywood. Mentre c'era sto pezzo, sono salito sul cubo. Ho puntato una tipa. Spettacolo. Sguardo sensuale. Com'è? E le ho fatto, oh, proprio così le ho fatto, oh, bevi qualcosa. E lei? No. Presa. Ci vuole così poco. Oh, Alba, idea spettacolo. Sì. Oh, ci facciamo una foto insieme. Ti prego. Sì, va bene. Ti stimo, fratello, grazie. La mando troppo a One Night, sta foto. A chi? One Night. Chi è? È la mia ragazza. One Night. Perché si chiama così? La chiamo così perché in un anno me l'ha data una volta sola. Ne conosco di ragazze. Dai, oh. Salutiamo One Night se ci sta seguendo da casa. Sarà a casa o a Wollywood One Night? Wollywood. Oh, Alba, Alba. Dai, oh. Però, la foto. Alba, ti prego. Devi far con gli occhiali. Alba, ti prego. Dai, dai. Alba. Ti stima, fratello. Sparca con gli occhiali, oh. Sparca con gli occhiali, sparca. Sei veramente qualcuno, Alba. Sei un grande, fratello. Oh, vai, vai, vai. Fa lo sguardo da figo. No! Che c'è? Che è successo? Non hai fatto la lampada. Non hai fatto la lampada? Mi tasto non ho fatto la lampada. Che brutto non farsi la lampada. Sono brutto senza la lampada. Sono brutto. Tirati su. Ma sei un grande, Alba. Ma sei il numero uno. Ma c'è gli occhiali uguali ai miei. Identici. Ti stimo, fratello. Guarda, guarda. No. Ho perso gli occhiali. Disasso. Ho perso gli occhiali, Alba. Non mi ce li avevo qua, ce li avevo in tasca. No. Sono tuoi. No, non posso accettare, fratello. Ti stimo. Non posso accettare. Non posso, non posso. Sono tuoi. No. DJ Albertino Malegati sui occhiali. Grande, fratello. Ti stimo. E siamo noi. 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 A fra poco con Giovanni Iveria. Mi stimo. Salutiamo One Night. Ciao One Night. A fra poco. Grazie a tutti.